Capitan Pindus Tutto andiamo per i mari Con il nostro capitano Lavorare di allegria L'ha vendito come tale Così buoni bastoncini Beato chi li mangerà Mamme, il merluzzo migliore Pieno di forza nei bastoncini Così bianco e croccante Tutta a porta, che bontà Bastoncini di Capitan Pindus Buon pesce, tanto gusto Tutta forza